Temolone o trota? Ok, no, metti di qua, vai di qua, bravo, vai, oh goghilli, guarda che questa è bella, guarda che trotone, la trota, non temolo, vabbè, ci accontentiamo, no? La devi portare tu, dai il filo che sennò rompi, dai, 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 dai filo, dai, dai filo, ok, c'è il filo del 08, recupera, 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 vai, devi portare nel guadino la Giovanna, vai, ok, fai uscire, ops, ce l'hai fatta, gira, fai vedere, wow, grazie. Grazie.